Mio nonno mi diceva sempre Quando un giorno questa terra sarà tua Ricordati che anche tu sarai suo Bevuta nell'ultimo giorno di battaglia Buonasera, mi chiamo Stuchi, sono della questura di Treviso E' tuo primo morto questo, vero? Movente Mi sembra suicidio Era vecchio, senza figli, si era stato depresso Ma quale depressione? Tu non hai idea del vino che faceva? Gente seria Stuchi Gente così non si suicida E come mai hai deciso di venire fin qui? Per la realtà Perché? Dei cosa avrei fatto? Come hai visto figura di note, figura nera aveva bel culo Ma bel culo di donna o di uomo? Sono l'altro rispettore, c'è un altro morto Il conto era un uomo meraviglioso E poi gli piaceva che la gente avesse paura di lui anche da morto Cosa c'è? Ruggine Ma facciamo sperizzo, eh? A quest'ora Offro io, Dani Allora sì Ruggine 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 Ruggine